Buongiorno, Orchidea di Morosolo, vi ricordo sempre il libro Orchidea Storia e Personaggi, quarta edizione, 572 pagine. L'ho trovato qui l'Orchidea su Facebook, questo qui su Amazon. Questo qui invece è Orchidea Medicina per l'Anima, solo ebook su Amazon. Invece questo è quello nuovo, non è sulle orchidee, pensiero autore in ordine sparso. L'ho trovato qui l'Orchideria su Amazon. Meno, qui l'Orchideria, però è arrivato queste qui di prova, dovrebbero arrivare i primi 20, pensavo che prima di Natale arriveranno dopo Natale. Allora, oggi, come tutti i Natali, un paio di poesie, una poesia di Pascoli, una bellissima poesia sul Natale, che come tutte le poesie di Pascoli poi ha un fondo un po' malinconico, un finale un po' malinconico. E l'altra invece di Nino Cimasoni, una poesia sui cani. Allora, prima devo fare una piccola premessa. La poesia si chiama Le Ciaramelle di Giovanni Pascoli. Le ciaramelle sarebbero le zampogne, le cornamuse. Io mi ricordo quando ero un bambino, ho avuto, non so, 8-9 anni, che andavo a scuola qui a Morosolo, quando era Natale, che chiudevano le scuole, allora mio padre e mia madre facevano il mercato a Varese, vendevano le piante e i fiori al mercato di Varese e mi portavano al mercato. Io mi ricordo sotto Natale che arrivavano le cornamuse e arrivavano dall'altra parte del mercato. Il mercato di Varese era molto grande allora, e adesso con i supermercati così, i mercati sono molto ridimensionati. Allora era un mercato grandissimo, le sentivo che arrivavano da molto lontano, avevano solo due canzoni, che una era Tu scendi delle stelle e l'altra Piva Piva l'olio d'oliva. E man mano che venivano su si aumentava il volume della musica di queste zampogne. Quando arrivavano io ero meravigliato, perché erano in due che suonavano queste zampogne ed erano vestite esattamente come le statuette del presepio. Mi pareva la magia, mi pareva che erano venute fuori direttamente dal presepio. Ero incantato a vederli così. Bene, da noi a Varese arrivavano durante il giorno le zampogne al mercato. Evidentemente dove abitava Giovanni Pascoli arrivavano prima dell'alba, quando la gente ancora a letto. E lui ha scritto questa poesia del Natale, le ciaramelle, che è veramente una poesia che porta appunto l'atmosfera del Natale, soprattutto con le strofe lì in mezzo, quando dice le pie lanterne brillano intorno, lascio la casa qua sulla siepe, sempre la terra prima di giorno, piccolette e grande presepe, nel cielo azzurro tutte le stelle paiono se restare come in attesa ed ecco alzare le ciaramelle il loro dolce suono di chiesa. Vabbè, comunque questa qui. Allora, dopo questa quasi breve premessa raccontiamo la poesia. Allora, udite il suono le ciaramelle, udite il suono di rine e nanne, ci sono in cielo tutte le stelle, ci sono i lumini alle capanne. Sono venute le ciaramelle dai monti oscuri senza di niente, hanno destato nei suoi tumori tutta la buona povera gente. Ognuno è sorto dal suo giaciglio, accende lume sotto la trave, sanno quei lumi d'ombra e sbadiglio, di cauti passi di voce grave. Le pie lanterne brillano intorno, lascio la casa qua sulla siepe, sembra la terra prima di giorno un piccoletto e grande presepe. Nel cielo azzurro tutte le stelle sembrano restare come in attesa ed ecco alzare le ciaramelle il loro dolce suono di chiesa. Suono di chiesa, suono di chiostro, suono di casa, suono di culla, suono di mamma, suono del nostro dolce passato pieno di nulla. O ciaramelle degli anni primi, cioè di quando lui era bambino. Davanti il giorno, davanti il vero, con le stelle sulle sublimi corsa del nostro breve mistero. Che non ancora si pensa al pane, che non ancora si accende il fuoco. Prima del suono delle campane, fateci dunque piangere un poco, non più di nulla ma di qualcosa, di tante cose, ma il forno vuole, quel pianto grande che poi riposa, con gran dolore che poi non duole. Sopra le nuove pene sue vere, voi questi colpi senza ragione, sul suo mortale, sul suo piacere, poi quelle dolci, antiche lacrime buone. Allora, invece l'altra, quella di Cimasoni, Nino Cimasoni, è stato un grande poeta parisino, morto ormai da tanti anni, che si chiama di poesia in diretto Varesotto. E c'è questa poesia che adesso non trovo più perché c'erano due libretti con le poesie del Cimasoni ma non le trovo più perché la dico così un po' a memoria. Ha fatto questa poesia sulla tomba dei cani, perché a Bisusca, dove abitava il Cimasoni, che è circa 25 km da qui, c'è la tomba dei cani, perché nel 1800 il duca di Milano, andando a caccia da queste parti, è stato assalito da un orso, ma il cane ha salvato il duca dall'orso, poi è morto il cane però. E allora il duca di Milano ha voluto che fosse fatto un monumento a questo orso. E da allora tutti i cani che morivano li si trovavano lì
un monumento al cane che aveva salvato dall'orso il duca di Milano. E Cimosole ha scritto questa poesia bellissima che dice, pensa proprio così: chi sotterrà insieme al duca il campo e la storia perché l'ha salvato l'orso il duca di Milano, che sotterrà tanti altri porcani senza memoria, che contento tutta paina carezza, poi domani si questo da qua. Allora dice, qui che è sepolto il cane passato la storia per aver salvato dall'orso il duca di Milano, sono sepolti tanti altri poveri cani senza memoria, che contenti solo di un pezzo di pane e una carezza, hanno fatto solo il lavoro di cane. È così, poveri cani. Perché gli animali, veramente, io mi ricordo quando Domenico, non nel modo che questo anche per figlio, l'altro mio figlio, alla festa di Morosolo, alla festa del paese, un banco di beneficenza mi ha detto una paperella. E mi ricordo che con questa paperella aveva riconosciuto in Domenico, non so, la sua mamma, perché Domenico camminava la paperella dietro che gli andava dietro sempre, bellissimo. Poi un giorno Domenico è andato a giocare con i suoi amici, per 2 o 3 giorni è andato a giocare con i suoi amici e non gli aveva più mettere la paperella è morta probabilmente di fame di sete. Però questi poveri animali, io mi ricordo quelli che hanno un po' la mia età, che sono magari nati in una fattoria, io mi ricordo in primavera quando nascevano i pulcini, la chioccia con dietro tutti i pulcini, una cosa bellissima, non vuole che c'è la chioccia con i pulcini. Oggi purtroppo gli animali sono proprio trattati orrendamente. Io ogni tanto posto dei video sul canale YouTube sugli allevamenti intensivi, non li guarda quasi nessuno, perché la gente preferisce non guardare, preferisce non sapere, oppure girare la testa dall'altra parte, però esistono queste cose qua. È un peccato perché gli animali sono veramente esseri senzienti che non meriterebbero così tanti orrori. Ok, dai, buon Natale a tutti, a domani.